5 vite rimaste Un minuto, hai più vite del nemico Il nemico ha esaurito le vite, polverizzali 3 vite rimaste Ho bisogno di cacciatori come te tra le file dei miei Red Jack Solo un avversario rimasto Doppietta, tutti i nemici abbattuti Nessuna vita rimasta Vittoria totale Lo dico sempre che ti preferisco Ma a chi importa? Lotti come un animale